il sistema è diventato talmente complesso, la cassetta degli attrezzi talmente fornita che non è più possibile pensare di sviluppare, di fare questo mestiere all'interno dei laboratori delle nostre aziende. Questa è una grande differenza fra il primo e il secondo tempo della partita. L'80% della ricerca negli ultimi 20-30 anni si è fatta nei laboratori, dentro le mura dei laboratori il 20% si è fatto attraverso alleanze, quindi 80-20, e questo è diametralmente cambiato. Oggi la complessità del sistema ti invita a concentrarti su qualcosa che sai far bene, cercando praticamente di completare, di fare quel networking che abbiamo sentito prima e che porta sicuramente ad allearsi a compagni di viaggio che ti permettono di compiere quel viaggio a volte tortuoso e complicato che dal laboratorio porta il farmaco praticamente al paziente. Quindi il networking è diventato una soluzione. Oggi la competitività si gioca praticamente sulle alleanze e il vantaggio competitivo sulla capacità di massimizzare le connessioni. Questo è sostanzialmente il lavoro. È quello che abbiamo fatto sostanzialmente in questi anni. Abbiamo lavorato moltissimo su questo, abbiamo creato un network importante, lavoriamo con centinaia di centri dislocati nel mondo, ognuno dei quali porta una competenza distintiva e l'insieme di questi porta sicuramente una soluzione. La sfida che abbiamo accolto è quella di portare soluzioni vere a problemi veri, quindi ne parlavamo oggi, no, della breakthrough innovation. Ecco, oggi non c'è più spazio, questo è quello che penso, vivo di dubbi quindi non ho certezze, però questo è quello che ho capito, che in un sistema dove la sostenibilità diventa un tema, oggi se proiettiamo i costi della gestione del paziente diabetico nel 2050 non ci sarà nessun Stato che potrà permettersi la cura, quindi dobbiamo lavorare per cercare praticamente di portare soluzioni sostenibili. Ecco, l'unico modo per farlo è portare soluzioni vere a problemi veri e in questo il sistema si è organizzato, le maglie per l'arrivo sul mercato delle autorità regolatorie sono sempre più strette e le aziende devono accettare una sfida competitiva dove la barra sicuramente è molto più alta. Oggi il vantaggio competitivo al 10% rispetto a chi c'era prima non basta più.